Di Alfonso Gatto, Alba a Sorrento Al freddo stretto i limoni muovevano la luna d'alba, prossima ad esalare scialba, nel cielo dei portoni. Sulla finestra a grate tra i rami d'arancio portava il vento uno slancio di polle rosate. I gerani smorti dal gelo trepidavano d'aria sotto l'arcata solitaria illuminata dal cielo. Ai monti pallidi dali sorgevano voci remote, per strada le ruote dei primi carri, i fanali tenui nel vetro dell'aria, trasparenza del verde fresco delle persiane. Lungo i cancelli il sole era un caldo cane, addormentato tra i monelli.